Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Back on my baby, Jesus shit again di DaBaby. Un piccolo EP di 6 tracce droppato proprio questo venerdì. Io sinceramente non sono un suo grandissimo fan, mi piace ma ci sono altri artisti che preferisco. Tuttavia nel canale non l'avevo mai portato, questo venerdì poi mi sembra che non sia uscita tantissima altra roba e ho detto reactiamolo. Partirei con la prima traccia, Draws. Somebody tell me, sit down, I'm a dog. Came with some money, I left with a draws. By myself, popping shit at the mall. I ain't worried about niggas at all. We ain't never had shit, look at the car. Nigga could've bought a crib for what it cost. Okay. I wonder what my bitch get mad if I pull up to the crib with Mercedes. With who? Ooh. Back in and hop out with 2 hours. I don't listen, the niggas got mute on. I keep a player, you know I'm a kicker. Bello il flow. Beh, alla fine già dall'intro diciamo che troviamo tutto lo stile di DaBaby, perché ci sono le sue più grandi caratteristiche così come i suoi più grandi difetti. Innanzitutto come rapper sa rappare più che bene, il suo flow si adegua totalmente al beat della canzone e il difetto più grande è che ogni canzone bene o male sembra sempre la stessa. Quindi sì, per carità, la canzone mi è piaciuta e probabilmente la riascolterei anche, però sono convinto, così come è stato fino adesso, almeno per quanto mi riguarda, il mio rapporto con la musica di DaBaby è un po' una roba usa e getta, che ti ascolti 5-10 volte, 15 subito, ma poi a una certa ti stufa. Però andiamo con la prossima, 5 for a dub. 5 for a dub, begging me for a body, hanging out the window with that body, ready to fire shit up. I just popped a pill, she popped a pill, the pussy in trouble today. Okay. Let me take that, let me get a shot too. Okay, I'm ready for bae. World on my shoulders, you can get up there too. Big dog, I can carry the weight. Let's go. Bitch and your bitch and his bitch mine. Yeah, I'm rocking shit, go as my mama. She probably tell you I ain't meant to talk. And you see that boy put a bitch, I better get out. What it sound like when I get the hit? Yeah, nigga, find me, that's a lottery tick. Made my dog walk it down for a fee. Partiamo dal ritornello, che è la parte della canzone secondo me anche più ambigua, perché è un sound che comunque non siamo abituati a sentire da DaBaby. Poi per quanto riguarda le strofe è sempre il suo classico stile, quindi flow su questi beat un po' con questo basso suonato in questa maniera. Il problema a mio avviso è sempre quello, ovvero il fatto che indubbiamente sia forte, ma che comunque gira e rigira, suona sempre un po' alla stessa maniera la roba che fa. Nonostante anche in questo caso ci ha messo un ritornello un po' diverso, però ripeto, la minestra è sempre quella. Andiamo con la terza, Levels con Kodak Black. Levels. Rich ass steppers. Wanna see what's up with my pimping. Give me. Wonder why niggas so aggressive. Wonder why. Shit, I'm tryna fuck on you right now. Say that pussy with my baby. Don't play with it. I got shit on my mind and I can't get it. Off until you come ride on this thing with it. She know I won't leak it. She been my little secret. She trust me like family. Never been hit by a stepper. Go. Bump me with my geek on the dress. Coming here, they eat French. Okay. Usually I never simp. Stepping on niggas and standing on bitches. She loving my pimper. She notice we different. She hear how they coming, I'm missing. I'm gangsta, but I'm on my business. I know your life was bored. Bello. Beh, su questa davvero poco da dire. È la prima che mi ha soddisfatto proprio nel complesso, perché c'è un bel ritornello. Anche il beat è abbastanza particolare, o comunque non simile a quello che si sente di solito, e soprattutto è arricchita dalla presenza di Kodak Black, che secondo me, oltre a droppare uno strofone, è lui che poi ha reso la canzone un po' più diversa dalle altre. Quindi davvero questa carina, l'ho anche aggiunta alla playlist, vi ricordo di seguirle e stanno tutte in descrizione, quella sul rap italiano, quella americano, gli emergenti americani e tutte le altre, mi raccomando, seguitele. Vi presento Esne. Com'è bella, è venuta qua sulle mie gambe, quindi probabilmente i miei movimenti saranno limitati. Andiamo con la quarta canzone, Roof. I tear the roof up off this bitch, nigga. That other shit out, it ain't in it. The baby came back with the tape, brought the hits with him. These niggas know what it is, don't even try him. They know he ain't going for shit, he get violent. Real nigga shit, real nigga way too lit. Want my name and all kind of shit. She looked at my watch, say it's time for the turn up. Yeah, they need it, these rap niggas. Let's go. Posted up with my little baddie. No, her name ain't no damn Ashley. She, how they let him be cut like he cut, and he still learn to be all commercial and shit. Okay. I'ma blow, cause I gotta live. Take care of home, spoil all my kids. Va bene. This drop, now I'm right back, rocking out, sold out crowds, all the real niggas singing my shit. Let them niggas tell. Anche questa aggiunta di cattiveria alla playlist. Il beat è prodotto da London on the Track, è uno dei miei produttori americani preferiti. Diciamo che in questo caso ha una sonorità leggermente diversa da quello che fa di solito, però che strofone di DaBaby, che davvero questo beat l'ha stuprato, ci ha rappato sopra barre su barre. Anche in questo caso canzone che non dura moltissimo, anzi proprio un minutino, massimo due, e davvero andiamo con la quinta, che è Look Like Some. Okay.
bitch, I am not the three, no, I am not the two. It's only me and it won't be another one. Tip a few hundred to valet. I leave my shit in the front of this bitch, I can drive it. Bobbing their head in my lap while I'm driving. That's why I laugh at their ass when they try me. Ain't the type nigga wanna push my buttons. Big Louis suitcase, I don't push no luggage. I'm talking about tequila, I stop drinking hen. Been at the beam, I'm talking about the bend. Damn, ain't it crazy how them tables turn. So game every day, you can't be afraid to learn. I care like the trap, but these niggas, they really be hurt. Fermatelo. Niggas ain't got no work. Keep it cute, I ain't even trying to flirt. Lone of G and Big Kurt, nigga, I... Niente male anche questa, classico sì da baby, ormai lo conosciamo. Diciamo che effettivamente in questo EP è tornato forse un po' sui suoi passi mossi a inizio carriera, e quindi mi vengono in mente lavori come Blank Blank o Baby on Baby, quindi da questo punto di vista è molto carina questa cosa. Forse questa canzone è un po' un fillerino perché ce ne sono altre simili anche in questo lavoro che spaccano molto di più, però detto questo andrei con l'ultima, che è Sticked Up con 21 Savage. Fuck shit, I'm not having that. Ok, va bene. Real niggas stand on all 10 toes. When nobody got your back, you better. Oh, che bel sound. Blicked up. Sticked up. Bello. Sometimes she just pull out a back and roll up while she spin on. Got a nigga ready to bend on the shit and putting that shit on me. Damn. Chopping the back and it came with a scope. Ooh. People took from me, I gave them the most. Mm-hmm. You wanna slide, I show you the ropes. Bring you some gloves, but don't bring your phone. Blicked up. 21. Air where I go, I got it filled up. Skirt. Niggas wanna cuff, arrest her. 21. Still daydream, high sex her. 21. Sticks up like I got a vendetta. Keep a chopper cause it guard my cheddar. Diciamo che dopo un EP in cui praticamente ha raggruppato 5-6 hit, mi aspettavo che la sesta con 21 Savage fosse la madre delle hit. Invece è una canzone che ha sonorità molto più vicine o comunque simili, influenzate se volete, dall'R&B, e devo dire che il risultato per come è uscito non è per niente male. Innanzitutto attenti, perché dalle ultime dichiarazioni o comunque indizi che ha dato 21 Savage, un suo prossimo album potrebbe essere tutto incentrato su questo tipo di sound. Io ne ho parlato in parte anche nel video su di lui, che vi lascio come sempre in descrizione o tra le schede. Detto questo, qualitativamente parlando, forse questa canzone è la migliore dell'album, perché si vede che è un qualcosa di un pochino più ricercato, qualcosa di cui non metti un beat e ci rappi a manetta, ma magari l'hanno studiata un po' meglio. Ennesima conferma del talento di 21 Savage, perché davvero può fare quello che vuole ormai, sa spaccare sia in mood cattivi, aggressivi, che in quelli chill come magari questa canzone. Cosa dire invece sull'EP in generale? Innanzitutto, secondo me è un lavoro che non va preso troppo seriamente, nel senso che non è un album, non è un mixtape, è semplicemente un EP di 6 tracce buttate così per intrattenere un po' i fan e per dare un po' di musica, visto che da baby poi non droppava anche da un po'. Da questo punto di vista il lavoro non è per niente male, perché credo che chiunque sia fan di da baby non possa aver fatto altro che gasarsi ascoltando questo lavoro, perché alla fine ci sta, è fatto bene e, come ho detto anche prima, è il suo classico stile. Tralasciando questo, se invece lo andiamo a valutare come lavoro per così come è fatto, ci sta, ma niente di più a mio avviso. Ci sono un paio di canzoni carine, ma da baby nella sua carriera ha fatto nettamente di meglio. Voi invece cosa ne pensate? Vi è piaciuto questo EP di da baby? Ve l'aspettavate? Qual è la vostra traccia preferita? Cosa ne pensate di lui come artista? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Come sempre, se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste mi raccomando iscrivetevi al canale. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei link dei social, delle playlist e soprattutto del gruppo Telegram. Mi raccomando, vi aspetto in molti, condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.